bravi stiamo con questo video quindi capito quindi faremo il bagno nello slasso vai a vedere com'è tipo guarda gol passato stasera beee che schifo i caspelli è la shampoo vai a vedere da vicinissimo com'è è lo shampoo è lo shampoo luca luca è lo shampoo luca luca è lo shampoo papà è lo shampoo guarda mi metto lo shampoo mi metto lo shampoo guardate che schifo di verma questa si capito mamma zio ma a me la mamma ha detto che possa far vedere se no per l'intro quindi è un pochino no non ti faccio vedere amore solo i tuoi piedini il tuo costume anche di lui sono i piedini sembra un po' infame guarda i miei capelli qui davanti sembra un po' infame come sempre ah eheh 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 usciami ciao ciao